signori buongiorno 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 proviamo in questo meraviglioso spot c'è freddo c'è freddo però ci proviamo noi isa speriamo bene il sonio un po' di rinforzamento si capulliamo La morena c'è Signori dice che c'è la morena Io spero di no Allora Aspetta, piano piano Cos'è il baschetto? Vedi niente? Si attenta agli scogli Ah, c'è qualcuno, cos'è? Ah, guarda che bella, guarda che bella Che bella morena Che bella morena Che bella morena Insomma, minchia mare mostro, ma la calma Non se ne può più, vincente C'è poco da fuori Stacca il braccio, stacca il braccio No, poggia, poggia la calma Ti hai saccato il lotto Capito? Ok Bella, che bella Bella, bellissima Bella, fraschetto Una soddisfazione, vero? Una soddisfazione enorme Allontanate questa cosa mia Va bene, ora la rilasciamo Dai, non fargli male Ammazza Lasciala Aspetta Si empicca Si empicca Guarda, stessa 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 Però c'è proprio Si C'è proprio Aspetta Poi c'è proprio Aspetta Se posso fare una cosa Si empicca, guarda Si empicca con le esche Pur di farci rispetto Si empicca Se gli posso staccare Direttamente la sdana Si, c'è proprio qua mi scusi? aspetta che Isa a Morena va bene ti va a sbattere lo scoglio nooo no dai a uno il culoso ha preso una scada il culoso dai a Marte mio ahahah lui se li viene io questo l'avevi lasciato a me è una vergogna e mi dice fango a me capito? vabbè dai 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 Grazie a tutti. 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 Va bene signori. Un abbraccio a tutti. Spero vi siete fatti quattro risate. Noi ci siamo divertiti. Un abbraccio a tutti. Un abbraccio a tutti. Un abbraccio a tutti. Un abbraccio a tutti.